Buonasera e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. In apertura è stato arrestato un ventenne a Marsala, nel Trapanese, che a settembre scorso avrebbe accoltellato il suo rivale in amore. Quella sera la vittima avrebbe dovuto incontrare una giovane che pare frequentasse da tempo. All'appuntamento però si sarebbe presentato il ventenne, fidanzato della ragazza, furioso per la relazione nascosta. Ne sarebbe nata così una lite degenerata nel tentato omicidio. 2 ore dal furto all'arresto è quanto hanno impiegato i carabinieri di Raddusa per assicurare alla giustizia un 57enne pregiudicato di Catania. L'intervento è scaturito dalla segnalazione di un cittadino che ha notato una scena tanto paradossale quanto inquietante: un escavatore in azione che sventrava un bancomat mentre altri criminali, tuttora ricercati, bloccavano le vie di accesso con auto e sedie. È finita invece dietro le sbarre la folle corsa contromano di un 29enne che avrebbe sfrecciato tra i vicoli di Ortigia nel Siracusano, rischiando di investire numerosi turisti. Poi, dopo essere stato bloccato, ha cercato pure di opporre resistenza al controllo. Inoltre era sprovvisto di patente di guida perché mai conseguita e il ciclomotore montava una targa di un altro veicolo privo di assicurazione e revisione. Destinati ben 5 milioni per gli alunni disabili in Sicilia, l'obiettivo è quello di consentire a tutti pari diritti e dignità, perché a detta dell'assessore Nuccia Albano nessuno deve essere lasciato indietro. È in chiusura il meteo, domani tempo stabile e cieli sereni, salvo qualche annuvolamento soprattutto nel pomeriggio, temperature massime fino a 32 gradi. Per questa edizione è tutto, prossimo appuntamento domani alle 13:30. Buona serata!